Valentina Dal Pozzolo, vittoria importante e soprattutto grazie ancora al tuo contributo non si è preso gol oggi. Come l'hai vista? Allora, innanzitutto non è solo merito mio ma di tutta la squadra, perché se non prendiamo gol parte dall'attacco, passa al centrocampo e poi arriva solo dopo arriva alla difesa e al portiere. E è stata una partita abbastanza dura anche a causa del campo. Era impossibile tenere palla, mostrare il nostro gioco, però i primi 10 minuti siamo entrati con testa e siamo riusciti a fare gol. Diciamo comunque che il nuovo corso, al di là dei punti nelle ultime due partite, ha portato praticamente la porta di Reginato in battuta, tralasciando solo l'autogol preso a Pordenone. C'è stato qualcosa di diverso all'interno della difesa? Come lo vedi il nuovo approccio? Allora, senza dubbio siamo messe meglio grazie anche agli schemi e ai movimenti spiegati dal mister, e diciamo che siamo più serene, anche in campo non abbiamo la fretta di fare quel passaggio in più oppure di tenere troppo palla, e questo magari ci permette di essere più tranquille e giocare meglio senza rischiare niente. Fra 2 giorni è Natale, quindi che si trascorre sicuramente con una posizione di classifica più consona agli obiettivi del Vittorio Veneto, e penso sia d'obbligo gli auguri a tutti i nostri fan. Sì, andiamo a passare le vacanze con tranquillità e vi auguro un buon Natale a tutti e un buon anno. Mister Toffolo, dopo Pordenone dovevano uscire 2 vittorie e sono uscite anche soffrendo 2 vittorie, ma il punto più importante è che, a parte l'autogol di Pordenone, per 3 partite non si è preso gol. Sì, l'importante era fare bene anche questa domenica, questo sabato, e le ragazze sono state brave perché il campo era, dico, ai limiti della praticabilità, ma quasi, quindi era difficile giocare e creare tanto. Sono state attente e concentrate nel non subire molto le ripartenze delle avversarie, quindi abbiamo rischiato poco. Dovevamo chiudere la prima, quello sì. Oggi anche l'esordio di Vanessa Stefanello, arrivata da una settimana. Come l'hai vista e cosa ti aspetti da lei per il proseguo della stagione? Allora, la Vanessa è una ragazza che conosco ormai da 2 o 3 anni, quindi so cosa vale e cosa può dare. E si è inserita benissimo nel favoloso gruppo di ragazze qui di Vittorio, quindi aspetto da lei serietà, lavoro e dedizione, quello che chiedo a tutte le altre. Ora si chiude l'annata 2017, non ci saranno pause perché già il 6 di gennaio si gioca l'ultima di andata. Cosa ti aspetti e su cosa pensi di lavorare per la seconda parte della stagione? Sì, la federazione ha fatto questo calendario, quindi soste ce ne abbiamo poche in inverno. Abbiamo 6-7 allenamenti da fare bene, da essere tutte presenti. Lavoreremo un po' su tutte quelle cose che ci sono mancate in queste 3 settimane, quindi la cattiveria sotto porta, l'organizzazione di gioco e tutte le cose dove possiamo migliorare e dobbiamo migliorare. Grazie anche a te, auguriamo un buon Natale da estendere a tutte le ragazze, e di conseguenza, se l'augurio lo rivolgi anche a tutti i nostri fan che ci seguono. Ok, e faccio gli auguri di buone feste, di un buon Natale, di un sereno 2018 a tutti i sportivi del Vittorio, tutti i tifosi e tutte quante le ragazze. Buon anno e buon Natale. Stella Maddalena, un gran bel Vicenza che ha reso la vita difficile fino all'ultimo secondo al Vittorio Veneto. Sinceramente, da osservatore esterno, non capisco la vostra classifica. Spiegacela te. Praticamente noi giochiamo un buon calcio, però non riusciamo mai a finalizzare. Cerchiamo sempre di partire dal fondo, ma alla fine non concludiamo mai. Gran bella squadra, giovanissima e con degli elementi veramente interessanti, tra cui te. Come procede il lavoro di crescita di questa squadra? Noi stiamo migliorando soprattutto sul gioco,
perché dobbiamo appunto crescere, siamo una squadra giovane e puntiamo sulle nostre qualità e basta. Complimenti e buon Natale a te e a tutta la squadra. Grazie mille anche a voi. Mister Cristian Dori, abbiamo già parlato con Maddalena e volevamo rivolgere a te la stessa domanda. Un gran bel Vicenza che ha messo in difficoltà fino all'ultimo minuto il Vittorio Veneto. E da osservatore esterno effettivamente non capiamo la classifica del Vicenza, che meriterebbe delle posizioni sicuramente migliori per quanto visto oggi. Cosa hai da dirci al riguardo? Per fare punti bisogna vincere le partite. Per vincere le partite bisogna fare gol, è probabilmente il nostro più grande problema, ma probabilmente anche nella strutturazione del lavoro, è da valutare un po' il tutto, è proprio fare gol. Il Vicenza è una squadra che si difende bene, considerata la classifica non ha preso tanti gol, sviluppa anche un discreto gioco, è tenace, coraggioso, ci mancano sempre gli ultimi 16 metri, è un po' l'amaro di ogni domenica. Però la verità anche sostiene che è un gruppo che dalla prima partita qui in casa con la Pro San Bonifacio, che comunque è un team stellare, adesso le ragazze hanno avuto una grandissima crescita sotto l'aspetto mentale, hanno imparato ad amare questi bei colori bianco-rossi che rappresentano la nostra città, e anche sotto quindi l'aspetto di costruire gioco, di credere in se stesse, di avere fiducia. È una sorta di anno zero, perché il gruppo è proprio così giovane. Ci si auspica di lavorare così, di avere ancora questo approccio delle ragazze ad allenarsi per avere una squadra forte. Non so quanto tempo ci vuole, il mio programma era più corto, sono in ritardo, mi dispiace. No, sicuramente era la seconda domanda che volevo farti, perché gruppo giovanissimo, oltretutto si vede proprio l'attaccamento alla maglia e ai colori. La domanda era effettivamente gli obiettivi a medio, a breve, a medio e a lungo termine di questo Vicenza. Beh, a lungo termine a Vicenza onestamente come staff tecnici, quindi arrivando fino alle pulcine, tanto che i miei colleghi sono qua che guardano la partita, si sta facendo un grandissimo lavoro di rete per riuscire a portare un'impronta calcistica che possa creare una successione, no? Che poi prepari le ragazze della prima squadra che devono risolvere solo alcune cose. A breve termine bisognerebbe imparare a vincere comunque, perché la prima squadra è ciò che deve fare mentalità, è un po' l'avanguardia di tutto questo progetto. Bisognerebbe imparare a vincere, manca sempre qualcosa, perché effettivamente noi ci aspettavamo un grande Vittorio. Io conosco anche il mister Toffolo e lo stimo tantissimo, ha giocato da grande squadra, cioè la posizione che ha da lì in su sono le posizioni del Vittorio. Ci abbiamo tenuto testa un tempo, non due, uno. E quindi ci siamo, a medio termine, a breve termine bisogna proprio risolvere questa situazione. Non siamo forti come il Vittorio, però non siamo nemmeno proprio così tanto meno forti del Vittorio, no? E questo è un buon approccio, serve qualcosa in più davanti. Al Giro di Boa praticamente manca una giornata al fine del giorno d'andata di questo campionato, hai praticamente visto tutte le squadre di vertice, come lo vedi per il finale di questa stagione? Posso interpretare la mia domanda? Allora, io faccio il tifo per le squadre che giocano un bel calcio, tifo per voi, tifo per il Pordenone che ha portato qui un calcio che abbiamo apprezzato tantissimo, però penso che il Pordenone forse non lo vedo, voi ve la dovete vedere con squadre di grande talento, la Pro Sambo tra tutte, e contro una squadra, il Castelvecchio, quella di Cesena, no? Che effettivamente spende poco e guadagna tanto, ha un gioco molto corto, stretto, spende poco, quindi ritengo che la zampata finale comunque proprio per il vertice sarà, penso, tra la Pro Sambo e voi. Non escluderei dalla corsa il Mozzecane, che comunque vedo un'altra squadra del collega Simone, non mi scappa il cognome, vedo un'altra bella squadra, penso che sia lì comunque la sfida tra voi quattro, voi, il Mozzecane che subentrerà, il Castelvecchio e la Pro, che probabilmente è la più avvantaggiata di tutte. Grazie mille, tanti auguri di buon Natale a te e da estendere a tutte le ragazze del vostro staff. Grazie, buon Natale a voi e buon rientro.